di New York, Nando Spasiano. C'è sempre un luogo dove realizzare i propri sogni. Trasformare una ragazzina di paese in una star. In teatro ha debuttato a Napoli molti anni fa sotto la guida di Roberto De Simone. E proprio a Napoli è voluta tornare per il suo esordio nel cinema, presentando in anteprima a Sud di New York, il film che ha scritto, diretto e interpretato. Elena Bonelli, attrice e cantante molto nota all'estero, si cimenta in una commedia musicale, o meglio, come dice lei stessa, una favola musicale della quale ha curato anche produzione e distribuzione. Una pellicola girata fra la Puglia e New York con un cast quasi tutto campano, a cominciare da Francesco Paolo Antoni, Gianfranco Gallo e dalla giovanissima Carmen Napolitano. I cocktail di rosi, oltre ad essere velenosi, sono anche allucinogeni. Una cantante famosa che in una notte ha perso tutto, successo e ricchezza. Una ragazza sognatrice e amante della musica, impaziente di evadere dal piccolo paese dove vive, uno scambio di persona, un gangster e tante canzoni. Mescolando questi elementi, Elena Bonelli racconta la storia di un sogno che si realizza. Un piccolo film senza pretese, ma girato con grande passione dalla Bonelli, a scandire le immagini, le musiche di Luca Napolitano e Sasa Flauto. Oddio! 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 Oddio!